questa canzone sentito è Tutankhamen, il titolo non vuol dire niente perché non parlo di un faraone egiziano, bensì parlo di ragazzine, un grande elogio alla gioventù e alla vitalità delle nostre giovinote e se praticamente a me mi piacciono le spavine che aveva mai sentito quelli di Schiantos, ecco fare una roba del genere, chiaramente mica so sempre poemico poemizzo per tutti quei che ha ridotto il mondo a un schifo più ancora di quando che erimo giovani in altri